Io ve lo giuro, è la prima volta che faccio più di 10 kill Buono, buono Magari non la perdiamo Guarda qua, mi ha passato, mi metto il capello, no? Ma che so, capi, che mi è passato brazzo al fuoco? È la festa? Ci pensa a lui, è la festa Addio cane Proteggete l'obiettivo Pagliamoli ancora un round Pagliamoli ancora un round Io volevo andare in mid Eh, dio porco, non posso ormai Una ha bruciato, ha bruciato, sta qui dietro da un mid Una è mid Una è mid Dio da un sasiepe, vicino alla bomba Oltre la bomba, quindi Sì, si è pieno dopo la bomba Sono due No, questa la clippo e gliela mando, così mi dicono che l'host scozzese non fa la differenza Allora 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 Allora